Sono Sannibale Alfredo, da ragazzo che faccio questo lavoro, da bottaio, tramandato dal mio genitore, dal mio nonno, dal mio bisnonno. E porta avanti ancora questa storia, che questa bottega è stata aperta nel 1860 dal mio bisnonno e io ancora sto qui, faccio qualcosa. Il bottaio è falegname, cioè falegname non è falegname, perché è bottaio, perché magari fare un mobile non compete magari farlo al bottaio. Però allo stesso tempo deve lavorare pure il ferro, perché poi da botte c'ha i cerchi, quindi deve sapere pure un po' lavorare il ferro. Non dico che è una sorta di falegname fabbro, no. Bottaio è bottaio, basta. Diciamo che noi lavoravamo per piccoli produttori agricoli, non è che erano tutte botteghe artigiane. Quando ero ragazzo io, Albano, c'erano 9 bottai sempre a livello artigianale. Si lavorava per piccoli produttori agricoli. Piccolo produttore agricolo adesso non c'è più, insomma, non si trovano. E poi dopo sono intervenuti altri contenitori vinari, sia nel primo tempo c'era il cemento, poi è venuta la vetroresina, adesso c'è l'acciaio inossidabile, quindi le botti insomma sono state un po' soppiantate da questi altri contenitori vinari. Questa è la realtà, ecco. Bigonzi, mo, in italiano sarà bigonci, chi sarebbero i bigonzi? Bigonzi per trasporto dell'uva o per travaso dei vini in cantina. Queste erano molte attrezzature che si facevano, pure questi bigonzi si facevano circa 200-300 l'anno, ma io parlo degli anni 50. Poi dopo è andata a finire, come è entrata la plastica, i bigonzi per il trasporto dell'uva si sono usati in plastica. Intanto bisogna scegliere i tronchi, bisogna scegliere già, cioè partire dalla base. Tanto per fare le botti, noi qui usiamo le botti da 1000 litri, la classica botte romana. Normalmente le doghe delle botti, quelle sono, la larghezza deve essere di quella larghezza non più di 15 cm, magari 16, dai 10 ai 15-16 cm. Poi dopo, io parlo sempre delle botte da 1000 litri. Poi dopo, una volta che si è scelto i tronchi, si tagliano, si fanno le doghe. E dopo faccio la stagionatura, metto a stagionare il legname circa un paio d'anni. Come si stagiona il legname? Si fanno delle cataste chiamate castelli, noi chiamiamo castelli, sono delle cataste di legno che si mettono a incrociare fino a 3-4 metri d'altezza. Una volta che si è stagionato scelgo le migliori, perché poi dopo non tutte sono buone, scelgo le migliori e faccio la botte. Principalmente faccio ancora quasi tutto a mano, tranne la pialla elettrica, però poi per la pulitura delle botti esterne, per pulire la botte esterna c'è questo pialletto qui che è convesso, no? Convesso, sì. A cosa serve? E questa era per la pulitura esterna della botte. Questa è un'ascia per la pulitura interna, questa poi, ecco. Questa è un'ascia per la pulitura interna della botte. Serve per pareggiare le doghe interne, che insomma quando uno la piega la botte, le doghe non sono molto precise, quindi vanno pulite dentro, vanno accompagnate. Poi dopo di questa si passa al pialletto, sempre interno. Materialmente inizio a piallare le doghe, monto la parte, comincio a montare intorno al cerchio, il cerchio mi fa da guida, e poi accendo il fuoco e la piego, perché poi tutte le doghe non è che sono curve uguali, e faccio la piegatura come si fa, si è fatto sempre così col fuoco. La tostatura è quasi
diciamo inerente al lavoro che uno fa. Poi dopo c'è chi ha vuole più tostata e meno tostata, però tante volte trovi gente che dice a me non me la fa brucia tanto dentro, non me la tostare molto. Queste sono pure particolarità che poi incidono sul sapore del prodotto che viene messo dentro, del vino che viene messo Come dentro. cambia in base a quanto più o meno tostata la botte? Se uno la tosta, la tostatura è un po' troppo pesante, il vino penso che prende un po' del carbone che c'è dentro la botte, insomma, ecco. Castagno contiene il tannino, comunque noi cerchiamo di toglierlo con un latte di calce all'inizio, quando la botte è nuova si fa un latte di calce per togliere il tannino dal castagno. Considero che per il vino bianco il castagno sia la botte ideale, perché il rovere che cede il sapore al vino rosso, diciamo che magari lo migliora, tante volte lo migliora, ma il vino bianco si prende il sapore del rovere e poi disgusta il palato. Perlomeno al mio gusto, insomma, risulta un po' troppo carico del sapore del rovere, insomma. Il rovere contiene uguale il tannino, contiene il glucosio, contiene la vaniglia, e questi sono prodotti che cede al vino o al brandy che viene messo dentro. Il castagno lo matura, il vino lo matura perché attraverso i pori del legno il vino si ossigena e si matura. Diciamo che le acidità totali tante volte che sono un po' alte messe nel legno che si ossigena totale si abbassa un po' e diventa più gradevole al palato. Insomma, magari se c'hai una totale un po' alta senti che il vino è un po' agro in bocca, invece facendolo maturare nel legno la totale si abbassa, abbassandosi la totale il vino risulta più gradevole quasi al palato, perlomeno sempre quello che io costato, poi dopo qui sono gli enologi che ne sanno più di me. A me dal punto mio di vista del gusto che quando assaggio il vino, ecco. Con questo qua io vado a cercare il raggio, trovando il raggio lo riporto poi sul fondo, no? Una volta trovato il raggio lo riporto sul fondo e devo fare il fondo, insomma.